tutti bimbi e bentornati nella sezione ragazzi della Biblioteca Civica di Pordenone. Io sono proprio felice perché oggi torneremo a raccontarvi una nuova storia. Sei pronta, Alice? No, Franci, non sono tanto pronta. Hai visto che giornata orribile? Fa freddo, piove, tutto grigio. È sempre così qui a Pordenone. Ma no, Ali, qui dentro non piove, anzi, guarda, piovono solo colori. E poi siamo al calduccio e nella nostra stanza preferita. E so benissimo come tirarti su il morale. Guarda cosa ho qui. Anche Paolona è tutta triste, proprio come te. Ma stai a vedere che cosa succede dopo. Paolona Musona, Jean Willis e Tony Ross. C'era una volta una mucca molto, molto triste. Che cos'hai, Paolona Musona? Me Le chiese un agnellino. la Si lamentò la mucca. Sì, pioggia fa crescere l'erba. A te piace l'erba, devi essere contenta. la pioggia fece crescere l'erba e la mucca se la mangiò. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era ancora triste. Che cos'hai, Paolona Musona? È la mia festa e sono un anno più vecchia. Ma i compleanni sono divertenti! Dai, andiamo a festeggiare! Fu proprio un bel compleanno. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era più triste che mai. Ma che cos'hai, Paolona Musona? Il paesaggio è sempre uguale. Prova a guardarlo così, tanto per ridere! E si mise a testa in giù. Anche la mucca si mise a testa in giù e la vista faceva proprio ridere. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era ancora tristissima. Oh, che cos'hai, Paolona Musona? È inverno. Ma d'inverno c'è il Natale! Buon Natale! Passarono il Natale insieme, ma la mucca era così triste che vedeva tutto nero. Le luci dell'albero erano troppo forti, i petardi troppo rumorosi. Babbo Natale faceva troppi regali. L'agnellino andò a casa e scoppiò in lacrime. Prima di incontrare la mucca, non si era mai accorto di quanto questo mondo fosse angoscioso, nuvoloso e disgustoso. Per forza era impossibile farla stare allegra. Non poteva sopportare di vedere la sua amica così triste. E allora decise di non vederla mai più. Ma alla mucca mancava il sorriso allegro dell'agnellino e ben presto si mise a cercarlo. Fu sorpresa quando lo trovò seduto in una pozzanghera di fango con l'aria proprio triste. Sai, Lino Fanghino? La mia festa. I compleanni sono divertenti! Devi essere contento! È quello che tu hai detto a me! Davvero? Non sapevo che ti importasse! Certo che sì! Se tu sei triste, sono triste anch'io! Funziona così fra amici, sai? La mucca era così contenta di avere un amico che non lo voleva certo vedere triste. Allora gli fece il regalo più bello che poteva, il più luminoso, splendido sorriso di questo grande e meraviglioso mondo. Tu mi rendi tanto felice! Disse la mucca. L'agnellino fece un salto di gioia. Ti voglio bene anch'io, Paolona Scemona, disse. E vissero per sempre felici e contenti, anche quando pioveva.